Vieni qui, vieni qui Questa diretta qua Qua bisogna tirarla un po' su Ma cos'è oggi? Eh beh, è sabato, la gente esce Esatto Me l'hai gonfiata? Buon appetito a tutti Urca, guarda come gonfia Ce l'abbiamo mai avuta così bella? Ehi che scoppia Per me scoppia, che buona gonfiata Anche per me, Alessandro la gonfiata E lui Alessandro, quello là Quello là col ventaglio Quello col ventaglio Ah, quello col ventaglio Sa dei buoni polmoni Santo, con quel ventaglio lì Proprio non mi piace Poca gente stasera Eh, ma è sabato Eh, è sabato Cosa hanno portato? Niente Fai portare una coca a te Che me l'hai bevuta a metà Lo voglio anch'io quel lavoro lì Sì, perché mi viene la manzola A tenere in mano il telefono Adesso me lo faccio comprare Grande Carmen Facciamo una foto Dai, ce la fai tu Eh no, c'ho la diretta Cazzo Non c'ho le foto C'ho la diretta Ah, facciamo con quello? Va bene, ok